E Bitonto Lamezia ad aprire la 10ª giornata della Serie A, la squadra di Marzuoli senza Lusileia affronta il Royal Lamezia di Mardente con un occhio già alla Champions che prenderà il via a Bari settimana prossima. Mercoledì scenderà in campo proprio il Bitonto. E allora benvenuti al Palapanzini, un Palapanzini un po' più vuoto a causa soprattutto dell'orario e della giornata scelta per questa gara, appunto venerdì sera alle 19. Classico testa coda, Bitonto che si trova al 5° posto con 2 partite però ancora da giocare, con 2 partite indietro rispetto ad esempio al Pescara che riposa oggi, anche in virtù della partita che non si è disputata nello scorso turno a causa del furto dei borsoni delle ragazze di Mister Marzuoli contro kick-off la capolista. Lamezia invece che ha trovato la prima vittoria in campionato contro Molfetta 2-0 nello scorso turno. Punti importanti, i primi 3 della stagione per la squadra calabrese. Andiamo con le formazioni, partiamo dalle ragazze di Mardente: Oselame, Raso, Correia, Prestes, Aliotta, Foti, Nani Alves, Zagar, Do Amaral, Branca, De Sarro e Luzzi, allenatore come detto Gianluigi Mardente. Dall'altra parte invece Bitonto con Iosi, Tampa, Nicoletti, Santos, Renatigna, Badessa, Pezzolla, Coda, Greco, Di Vincenzo, Mansueto, Pernazza, allenatore Marzuoli. Classica foto di rito prima dell'avvio della partita. Arbitri, il primo è Luca Paverani della sezione di Roma 2, Gianluigi Squilletti di Campobasso e il secondo Paolo De Lorenzo di Brindisi, il cronometrista. E allora sta per partire questa sfida tra Bitonto e Royal Lamezia. Un'occhiata subito al quintetto delle Lametine con in porta Oselame, una buona parte della carriera spesa in Puglia per il portiere della Royal Lamezia. Poi c'è Prestes, Annalisa Foti, col numero 26 Federica De Sarro, autrice delle 2 reti contro Molfetta, e poi la centrale Correia. Dall'altra parte invece Iosi con Diana Santos, poi Tampa, Renatigna e Mansueto che nel classico canonico starting 5 rispetto al classico starting 5 del Bitonto prende il posto di Lusileia, che è qui vicino a noi a qualche metro in tribuna a godersi la partita. Qualche acciacco per la reina preservata ovviamente da Marzuoli, anche in vista proprio dell'impegno europeo di mercoledì contro il Nantes, prima gara appunto contro le francesi. Allora siamo pronti a raccontare questa partita, primo possesso per la Royal Lamezia e si parte con il primo pallone giocato dalle calabresi con De Sarrio che va da Prestes, anzi era Sara Correia, squadra molto rivoluzionata rispetto allo scorso anno, quella calabrese, con anche un nuovo tecnico, l'ex Irpinia Mardente. Primo tiro in porta, palla che finisce sulla balaustra, e allora Diana Santos va da Renatigna. Renatigna si allarga da Tampa che aggancia il pallone con la sola, prova a liberare Renatigna, palla per Diana Santos, la giocata di Diana Santos che calcia col mancino, trova il piede di De Sarrio, rimessa laterale per le ragazze di Mister Marzuoli. Il velo di Tampa, Renatigna, la giocata, Renatigna cerca lo spazio per il tiro, poi dietro lo scarico verso Tampa che chiama in causa Iosi, avanza il portiere brasiliano.
palla in verticale, Renatigna, l'appoggio laterale che però si spegne sulla linea, oltre la linea laterale, ma c'è stato credo un tocco, infatti la rimessa è per il Bitonto che va con Renatigna, calcia Tampa in due tempi. Oselame non controlla, il portiere brasiliano del Lamezia. Correia, palla dietro per Prestes, De Sarrio, chiusa da Mansueto. Tampa, Iosi, ancora Tampa. Dall'altra parte per Renatigna che affronta Foti. Diana Santos carica il destro, palla che termina out, calcio d'angolo. C'è stato tocco di una giocatrice maglia granata. Tampa la botta, palla sull'esterno della rete. Foti, la pressione di Renatigna, sbaglia poi completamente il rilancio. Correia chiede scusa alle compagne, a sentire intanto Mardente dalla panchina. Tampa calcia Renatigna, palla deviata, sporcata, sarà corner per il Bitonto. Diana Santos, palla che termina out dopo il rinvio di Correia. Insiste il Bitonto, presenza fissa da quando è cominciata la partita, in questi 2 minuti nella metà campo della Royal Lamezia. Diana Santos, Renatigna cerca lo spunto, va a destra da Diana Santos. Diana Santos cerca e trova Renatigna, ancora Diana Santos. Tampa, la finta, Tampa si accentra poi addosso a De Sarrio, palla recuperata da Mansueto, prova a districarsi in aria avversario Mansueto, poi provato a pescare quasi alla cieca Renatigna in mezzo. Intanto l'arbitro ferma il gioco per soccorrere De Sarrio che ha ricevuto questa pallonata vicino al volto. Si riparte con la rimessa laterale per le ragazze di Mardente. Oselame, dentro De Sarrio, brivido Lamezia con De Sarrio che si gira, lasciata libera. Palla che termina fuori, Tampa insiste, Tampa, Oselame risponde alla conclusione della numero 5, ancora Bitonto. Diana Santos, Mansueto si gira, palla deviata da Edu Prestes, ancora Bitonto, Renatigna, Tampa, Renatigna, davanti a lei Foti, Renatigna arriva fino in fondo, calcia, palla che termina fuori. Gabriela Oselame, Foti, palla ricevuta e smistata per De Sarrio, poi Prestes, sbaglia Correia, Renatigna, c'è a sinistra Diana Santos, c'è spazio per calciare, Diana Santos cerca di piazzarla tra le gambe di Oselame, ma non passa il pallone. Corner Bitonto che insiste, continua a cercare la porta, la squadra di Marzoli. Renatigna aggancia il pallone, Diana Santos prova di prima intenzione il miracolo di Oselame, lucida nel andare a prendere questo pallone calciato in controtempo da Diana Santos. Molto bella la parata di Oselame, ancora Bitonto, Renatigna, Diana Santos, ancora Diana Santos, la botta della centrale di Caixa do Sul, palla che termina fuori.
De Sarrio, Tampa le ruba il pallone, De Sarrio costretta a trattenerla, c'è il giallo per Federica De Sarro. Ammonita De Sarro. Tornata la Mezia dopo una breve parentesi al VIP. Tampa, Renatigna, Tampa, calcia Tampa e trova l'angolo giusto per il vantaggio del Bitonto. 1-0. 1-0 del Bitonto, ha segnato il numero 5, Lidian Tampa. Palla ben piazzata quella di Tampa, trova l'altro angolo e permette al Bitonto di passare in vantaggio dopo 4 minuti di gioco. Occhio a Foti, dall'altra parte Foti! C'è Iosi che tiene giù il pallone, riparte il Bitonto, Renatigna, a sinistra Grieco, palla centrale, Diana Santos, lo scarico, Grieco si ferma, va al centro per Mansueto, ma c'è Foti attenta, De Sarro, palla verso Prestes, non riesce a controllare il pallone. Renatigna, calcia Renatigna, palla neutralizzata da Oselame che poi prova a rilanciare Foti per Nazza, lascia sfilare. Greco per Nazza, poi Foti. Ultimo tocco Bitonto, rimessa per le granata di Mardente. Di testa De Sarro, palla comoda per Iosi. Nicoletti. Renatigna. 1 contro 1, Renatigna! Renatigna! 2-0, Bitonto. La personale di Renata Damatti. 2-0 del Bitonto, ha segnato il numero 9, Roba Damatti, Renatigna. Arriva il time out, arriva dopo, scusate, il gol di Renatigna che vale il 2-0. Un varco ampio al centro, lo sfrutta sulla corsa Renatigna che va ad insaccare anche con discreta facilità. E allora le ragazze di Marzoli tutte attorno al tecnico abruzzese. E allora dicevamo della Champions, c'è un'importante novità perché si era fatta indietro il Burela, che quindi non parteciperà in Spagna. La Federazione Spagnola ha cercato di trovare una soluzione, una sostituta. 2 candidate, Navalcarnero e Melilla, alla fine diatribe interne e non ci sarà nessuna squadra spagnola. Al posto del Burela ci sarà invece il Muster, squadra tedesca, quindi va a colmare quella casella, quel vuoto lasciato dalle campionesse spagnole. Peccato ovviamente. Intanto torniamo sul parquet con
il Bitonto che con Renatigna cerca ancora di passare. Susi Nicoletti prova a mandare a scambiare più che altro il pallone con Renatigna, non si intendono l'ex Bisceglie e Renatigna. Oselame prova il rilancio che si perde però nella metà campo del Bitonto. Grieco, Renatigna, ancora Grieco, Nicoletti, Grieco, Nicoletti, poi scusate Renatigna, Pernazza, Grieco, palla fermata da Dudu Prestes, dalla brasiliana. Nicoletti, Renatigna, Pernazza, Iosi, palla in verticale, Renatigna, Nicoletti, partita Nicoletti, Renatigna va da Grieco, Pernazza, Renatigna, prova col mancino, Renatigna aveva visto aprirsi uno spazio, si è infilata, Renatigna poi ha calciato col mancino, palla che termina out, riparte Lamezia, Correia, poi Nani Alves, entrata la portoghese. De Sarro, buon corridoio per Nani Alves, pallone nel corridoio per la numero 11, palla di poco out, buona azione quella imbastita dalla Royal Lamezia. Nicoletti va da Pernazza, poi Grieco, Tampa, esterna Pernazza, Nicoletti non riesce a giocare questo pallone, rimessa per il Lamezia, di testa è stato anche Giovanni Do Amaral, Tampa, la giocata di Pernazza che non passa, De Sarro vince il duello con Pernazza che però riesce comunque in qualche modo a disturbarla, palla toccata verso Iosi che poi rilancia, rimessa per il Lamezia che ora prova a mettere fuori la testa dalla propria metà campo. Foti, Alves, palla fuori, comunque nonostante l'errore soddisfatto di questa soluzione. Intanto occhio dall'altra parte a Grieco, applauso del pubblico per la giocata della ex Lazio. Nani Alves scambia con Foti, poi pallone profondo per Zagar, Maria Zagar, la croata. Dani nel giro della nazionale biancorosso scudata. Nicoletti, Tampa, ancora Nicoletti, palla centrale per Mansueto, ancora Tampa, Tampa carica il destro in due tempi, Oselame va a disinnescare il tiro di Tampa. Iosi dopo il tentativo infruttuoso della Mezza con questo rilancio, pallone uscito dentro ora
Antonella Liotta, ragazza lucana. Palla lunga di Oselame, ha provato a sorprendere questo tiro dalla distanza. Iosi. Diana Santos. Tampa, Grieco, Mansueto. Per Tampa che prova a cercare Grieco a mezzo. Recupera in qualche modo Alves che poi riparte, viene bloccata da Mansueto che intanto aveva ripiegato. Aliotta, capitano della Lamezia. Prova lo scambio con Zagar, anzi con Duomaral. L'uscita di Oselame e c'è il rosso per Oselame. Netto l'intervento del portiere ex Bisceglie, uscita col pugno almeno 3 metri fuori dall'area. Dentro Luzzi quindi in porta, gioca in inferiorità numerica. Diana Santos, vediamo se sarà lì a calciare o appoggerà per un'altra soluzione sul perimetro. Avventata scelta di Oselame che ovviamente si è resa subito conto di quello che aveva fatto e è andata dritta verso gli spogliatoi. Calcia Tampa, anzi no, Renatigna allo scambio, Tampa. Poi Diana Santos preferisce il giro palla del Bitonto alla ricerca di uno spazio migliore per calciare. Diana Santos ha provato la finezza, ha provato questa giocata, scavare il pallone per superare Luzzi. Palla che ha sorvolato la traversa. Alves costretta in qualche modo a allontanare il pallone sulla pressione di Renatigna. Tampa, Renatigna, ancora Tampa, poi Diana Santos, Tampa, Diana Santos, palla dentro, Mansueto, ancora Mansueto. E c'è il rigore e ancora un rosso per Aliotta. Grandi proteste da parte del pubblico, in effetti espulsione per il Aliotta 12 del Royal Team Lamezia, Aliotta. si stava proteggendo il volto dal pallone, intanto Royal Team Lamezia in 3. c'è il rigore per il Bitonto. Pronta Renatigna. Renatigna contro Luzzi, doppia espulsione, Aliotta e Oselame. Va Renatigna che non sbaglia, 3-0, Bitonto. Il 3-0 del Bitonto ha segnato il numero 9, Roma davanti, Renatigna. Alves, Mansueto recupera il pallone, 3 contro 1, calcio Mansueto, Luzzi blocca il pallone, poi Zagar, ora in 4
la squadra di mister Mardente. Palla che è terminata fuori, l'invio della Lamezia. Siamo a metà del primo tempo, 3-0 Bitonto, 2 espulsioni, mentre Mansueto mette dentro questo pallone, apre troppo, calcia troppo forte verso Tampa. Dopo Oselame anche Aliotta lascia il campo. Diana Santos intanto per il Bitonto, palla centrale, Mansueto, Tampa, Mansueto! Nicoletta Mansueto per il 4-0. Bitonto. Poker del Bitonto, ha segnato il numero 22, Nicoletta Mansueto. La carica di Luzzi. Palla dentro, Luzzi va a prendersi questo pallone. Poi lungo verso Iosi. Occhio a Tampa, calcia, palla alta sulla traversa. Rimessa laterale per il Bitonto. Diana Santos calcia Mansueto, palla sulla parte esterna della rete. Luzzi. Correia. Renatigna in anticipo su Alves, poi Diana Santos. Ancora Renatigna, Tampa. Si ferma, va da Nicoletta Mansueto, calcia Mansueto, palla che finisce sulla schiena di Zagar. Mansueto che tra l'altro proprio in settimana ha conseguito la laurea in scienze motorie, si è regalata, ecco, diciamo, il regalo di laurea con questa rete questa sera contro il Lamezia. Tampa verso Renatigna, calcia Tampa, palla di poco fuori. Rimessa dal fondo per il Lamezia. Diana Santos, Mansueto. Ancora Diana Santos, Grieco, palla che viene recuperata dalla Lamezia con intelligenza da Nani Alves. Zagar prova a recuperare ancora un pallone, ma il Bitonto continua rimanere nella metà campo della Lamezia a tenere il pallino del gioco. Renatigna, Diana Santos, Pernazza cerca, anzi Grieco cerca soluzione al centro, palla che termina out. Rimessa laterale per il Bitonto, sono passati 13 minuti, Renatigna prova a calciare col mancino, niente da fare per Renatigna che insegue la vetta della classifica, Cannonieri.
Ancora Renatigna. Mansueto apre a destra, ma pallone termina fuori. Zagar. Foti. Chiude Grieco. Ancora Foti. Riparte il Bitonto dall'altra parte. Renatigna tutta sola Renatigna. Grieco per il 5-0. Bitonto, la ripartenza della numero 9 che consegna un pallone facile a Grieco. 5-0 Bitonto. Bitonto che ora questo importante vantaggio sulla Lamezia. Iosi, Nicoletti, Renatigna, Pernazza, ancora Renatigna, c'è Grieco vicino, Renatigna va da Nicoletti, poi Pernazza, Nicoletti, ancora Pernazza, Renatigna, Grieco, prova lei la soluzione con il destro, che sto anche al direttore di gara il tocco, quindi il corner, però non c'è stato il tocco e allora rimessa dal fondo per il Royal Lamezia. Foti, palla che termina out, ultimo tocco ancora di Grieco, rimessa per le calabresi con Annalisa Foti, poi Correia. Zagar prova a sgomitare tra Renatigna e Nicoletti, ancora possesso Lamezia. Correia, non si chiude il triangolo con Foti, rimessa Bitonto, subito Grieco, calcia, Luzzi attenta, non si lascia sorprendere dalla conclusione di Grieco. Correia, Zagar, palla in verticale un po' pericolosa, in orizzontale un po' pericolosa verso Alves. C'è stato il fallo, calcio di punizione per il Royal Lamezia. Correia, Zagar, Grieco le ruba il pallone, ancora Grieco, Grieco calcia col mancino addosso a Zagar. Buon momento per Alessia Grieco. Renatigna, calcia Renatigna e trova il 6-0, la tripletta di Renata Davatti. Gli applausi del pubblico per Renatigna. Il 6-0 del Bitonto ha segnato il numero 9, Roma Davatti, Renatigna. Renatigna che aggancia Schneider della CMB in testa alla classifica marcatori. Schneider che purtroppo ha subito un grave infortunio al ginocchio. Ne approfittiamo per augurarle pronta guarigione. Intanto il pallone è ancora gestito dal Bitonto con Tampa. Tampa calcia addosso a Luzzi. Brava comunque a rimanere sulla traiettoria. Prestes. Prova a liberarsi del pallone, ovviamente la doppia espulsione, oltre diciamo alla differenza di caratura tra le due squadre, sta un po', come dire, si sta facendo sentire, ecco, anche sulla Lamezia.
Grieco cerca anche lei il pallonetto morbido come Diana Santos qualche minuto fa, palla che termina alta sulla traversa. Sicuramente pesano le espulsioni del capitano, una giocatrice che comunque è importante nelle rotazioni di Mardente, anche del portiere titolare Gabriele Oselam, portiere di esperienza in Serie A. Giocato, l'abbiamo detto, intanto occhio alla Lamezia, si è preso un rischio importante, alla fine riesce a salvarsi. Diciamo, ha giocato in Puglia a Fasano, ha giocato a Biceglie, a Molfetta le ultime 2 stagioni, ha vissuto da ex la gara dello scorso turno Oselame. Nicoletti, Tampa, Grieco, ancora Nicoletti, Tampa, Grieco a sinistra, si accentra, prova a calciare, palla deviata, corner, Bitonto, 2,46 ancora da giocare. Siamo sul 6-0 in favore della squadra di Marzuoli. Prova Tampa, palla schermata, Iosi, ancora Tampa, poi Grieco, Tampa! Stavano tirando fuori un gol meraviglioso con questo tiro al volo, forse non se l'aspettava neanche così Tampa. Bella giocata della numero 5. Però recupera questo pallone, Pernazza, ancora Pernazza, la palla passa sotto le braccia di Luzzi, non ci arriva però Grieco per finalizzare questa azione e portare il Bitonto sul 7-0. Sbaglia Prestes, allora dentro Tampa per Nicoletti, non aggancia, Susi Nicoletti, palla fuori. La Lamezia che ha perso per strada, dicevamo di Schneider, dell'infortunio al ginocchio, della forte giocatrice del CMB, un problema che ha avuto anche il Lamezia con l'infortunio di Vicente D'Acunha. Intanto arriva il gol di Grieco, l'8-0, il 7-0 scusate, del Bitonto. Bitonto 7, Royal Lamezia 0. Dilaga la squadra dei Marzuoli. Alessia Grieco. Alessia Grieco, suo il gol del 7-0, doppietta per Grieco. Dicevamo infortunio grave anche per D'Acunha del Lamezia, si è parata proprio in settimana la giocatrice brasiliana del Lamezia, mentre prima Tampa calciato, ha trovato Luzzi attenta a parare il tiro. Mansueto, riparte il Bitonto, va a Nicoletti, palla dietro, palla recuperata dalla formazione calabrese, recupero eccezionale dall'altra parte di Grieco e poi cede a Mansueto, Mansueto di prima intenzione, ancora Mansueto resiste e calcia col destro, palla fuori. ...44 secondi ancora da giocare, Duamaral, palla verso Prestes, centrale, il pallone Alves verso De Sarro,
L'ultimo tocco del numero 26, ultimi 30 secondi iosi di questo primo tempo ovviamente. Nicoletta Mansueto, Grieco va da Nicoletti, poi Tampa addosso ad Alves, rimessa Bitonto, Tampa, Susi Nicoletti, Mansueto, intervento di Prestes che va a spezzare l'azione del Bitonto, Alves si allarga, forse troppo, Tampa va a chiudere, 3 secondi ancora da giocare, poi la sirena che manderà le due squadre negli spogliatoi per la fine di questa prima frazione che ha visto un dominio assoluto del Bitonto che ha sfruttato poi al meglio per dilagare anche la doppia espulsione prima di Oselame e poi di Aliotta. E allora noi sospendiamo, ci salutiamo un attimo e ci ritroviamo tra qualche minuto per il secondo tempo di Bitonto Royal Lamezia.
E allora torniamo in campo per il secondo tempo del Bitonto che affronta la Lamezia, vince 7-0 la squadra di mister Marzoli. Bitonto sul velluto, dicevamo quando abbiamo chiuso il primo tempo della doppia espulsione per il Lamezia, l'espulsione prima di Oselame per un'uscita un po' troppo avventata fuori dall'area, abbondantemente fuori dall'area, uscita con il tocco con la mano, invece espulsione per aver bloccato con il braccio il pallone sul tiro diretto in porta, nonostante il tentativo fosse quello di proteggere il volto, l'espulsione di Aliotta. E poi da quel momento il Bitonto ha reso ancora più marcata la differenza tecnica. Intanto torniamo in diretta col tiro di destro sullo scarico di Renatigna da parte di Mansueto, palla alta sulla traversa. Duomaral, rilancio lungo, palla facile per Iosi. Bitonto che ora può, intanto ancora una conclusione di Renatigna, palla alta, può gestire, Marzoli può gestire ora ancora di più le rotazioni, considerato l'ampio vantaggio in vista, lo ribadiamo, della Champions. Tanto occhio a Diana Santos che segna il gol dell'8-0. E c'è una dedica speciale perché in tribuna c'è la mamma di Diana Santos che ha raggiunto qui la figlia. E il gol sicuramente dedicato a lei. Raggiunta dal Brasile. Mansueto, Pezzolla, Renatigna, Diana Santos, Mansueto, Diana Santos, Renatigna, Mansueto calcia col destro, palla schermata da Sara Correia. Diana Santos, Renatigna, affronta Foti. Cerca e trova Diana Santos, poi Mansueto, Renatigna, Diana Santos la piazza, brava Correia, metterci un piede e a evitare il gol del 9-0. Palla fuori, Mansueto, calcia Mansueto, 9-0 Bitonto, Nicoletta, Mansueto trova lo spiraglio, trova il varco, il passaggio, palla tra le gambe di Foti. 9-0 Bitonto e si fa sempre più ampio il vantaggio della squadra di Marzoli. Gol di Mansueto. Palla che termina out, ultimo tocco di Duda Prestes. Renatigna, Mansueto, Pezzolla, Renatigna, Diana Santos, Pezzolla, Diana Santos,
Mansueto, Renatigna, Pezzolla, palla per Renatigna, 10-0 e vetta solitaria della classifica marcatori con 13 gol per Renata Damatti. Bitondo 10, Royal Lamezia 0, ha segnato il numero 9, Renatigna. 3 gol in meno di 3 minuti per il Bitonto che si porta sul 10-0. Iosi, palla allontanata, rimessa laterale per il Lamezia. Prestes, poi Correia verso Zagar, rimessa Lamezia, ultimo tocco di una giocatrice del Bitonto. Prestes, palla centrale, Correia, ancora Prestes, dietro il pallone per Luzzi. Luzzi va da Duda Prestes, palla centrale, Correia deve girarsi, va da Zagara, poi il tiro di Foti, grande parata di Iosi. 2 interventi, anche il secondo sulla ribattuta. Diana Santos, Pezzolla, ancora Diana Santos, poi Renatigna. Alza la testa, va dietro da Mansueto, brivido, Mansueto chiede il tocco e quindi il calcio d'angolo. Per l'arbitro invece non c'è stato tocco e allora si torna a giocare con il possesso Lamezia che butta il pallone davanti con Prestes, Iosi, Diana Santos, Tampa, Grieco, Tampa, Pernazza, Tampa, Nicoletti, Prestes, palla dentro, la palla tocca Zagar e termina in rete per il 10-1. Si è fatta male anche Tampa. Royal Lamezia segna il gol del 10-1 con il numero 14, Zagar. 10-1 quindi per il Bitonto, accorcia gol della bandiera per il Lamezia. Tampa. Grieco. Tampa. Pernazza, palla che termina out, rimessa laterale per rimessa dal fondo per il Lamezia. Foti,
La palla termina fuori, se la porta oltre la linea laterale la numero 9 della Lamezia. Tampa calcia col mancino, una sventola che termina sul sostegno della porta. Zagar, Foti, ancora Zagar, prova ad addomesticare questo pallone Do Amaral, palla che scivola verso Iosi, Grieco per il Bitonto, Pernazza, ancora Grieco, Tampa, Grieco, a spazio, calcia Grieco, rasotterra, perfetto! Ancora un gol per il Bitonto, 11ª rete del Bitonto con Grieco. Alessia Grieco. Zagar sul gol del momentaneo 10-1. Foti prova a passare, ultimo tocco di Grieco, rimessa laterale per le Lamettine. Ancora un pallone in mezzo, questa volta di Domaral, prova Foti addosso a Grieco, rimessa per il Bitonto, ultimo tocco ancora di Annalisa Foti, anche lei da poco arrivata quest'anno dal Molfetta come Oselame. Tampa, pallone che esce, c'è il cambio fallo, la rimessa e per il Lamezia. Foti, palla recuperata da Grieco, Zagar le strappa via il pallone, palla per Foti, Foti la giocata, poi il tiro con il destro, intercetta Iosi, chiamata comunque quelle 2 o 3 volte in causa, è stata brava la numero 1, arrivata l'anno scorso a dicembre al Bitonto. Foti, Zagar, duello con Nicoletti, Foti, Nani Alves, scusate, palla recuperata ancora dal Bitonto con Tampa, rimessa laterale per le ragazze di Mister Marzoli. Pernazza, Grieco, Tampa, si chiude lo scambio. Rimessa laterale per la Royal Lamezia. Luzzi, palla profonda, Iosi attende, poi blocca il pallone, Nicoletti, Grieco, ancora Grieco, poi Tampa, Pernazza, Foti recupera il pallone,
prova a dialogare con Duamaral, palla out, ancora un errore da parte delle Granata. De Sarro calcia col destro, alza sulla traversa Iosi. Questo moto di coraggio di De Sarro che va di prepotenza, va a calciare con il destro. Foti addosso a Pernazza. Siamo quasi a metà di questo secondo tempo. Vede il Bitonto avanti 11-1, risultato tondo e largo. Ora Tampa calcia morbida per il 12-1. Ancora un gol del Bitonto con Tampa. Ha segnato il numero 5, Median Tampa. Fuori dai pali Luzzi e la punisce Tampa. Bitonto che ovviamente non giocherà domenica prossima la gara con il VIP, era in programma il 22 dicembre al Palasport di San Martino Lupari, mentre altra sfida impegnativa per le ragazze di Mardente. Affronteranno in casa la Lazio al Palasparti di Lamezia. Prossimo appuntamento per il Bitonto invece, come dicevamo già, come abbiamo già detto, la Coppa Europea si gioca al Palaflorio, prima sfida alle 20 contro il Nantes mercoledì. Calcia Mansueto e trova il 13-1. Ancora Nicoletta Mansueto. Ancora un gol del Bitonto. Radio Lamezia 1, ha segnato la dottoressa, il numero 22, Nicoletta Mansueto. Applausi per Mansueto. E time out chiamato dalla panchina della Lamezia. (13-1) il punteggio largo, punteggio ampio. Bitonto che comunque continua ad attaccare alla ricerca di altri gol per rimpinguare il punteggio. Qualche momento in cui ecco la Lamezia prova a ribattere, un paio di occasioni avute dalle calabresi, brava Iosi a intercettarle, però è dominio Bitonto. Tanto arriva l'applauso, il bellissimo applauso del pubblico del Panzini per andare a rincuorare le ragazze della Lamezia. Come dicevamo, occhio intanto a Diana Santos, palla dentro, prova Pezzolla a girare la palla in porta, riesce a calciare bene, poi Mansueto dentro per Zagar. Dicevamo, sicuramente, lo ribadiamo, hanno pesato le due espulsioni sull'economia della partita
della Lamezia. Mansueto, palla allontanata da Amaral, poi Dani Alves, calcia diagonale, ecco. Un'altra reazione della Royal Lamezia, il tiro di Dani Alves. E la carica anche in panchina di Mardente. Zagar al volo, ancora Zagar! Doppietta per la croata. Gol del Royal Team Lamezia, ha segnato il numero 14 Zagar. Ancora Maria Zagar. E gli applausi di tutta la panchina della Lamezia. Renatigna, Mansueto, poi il pallone out. Renatigna calcia addosso a Luzzi, brava Luzzi a tenere lì il pallone. Renatigna ci ha provato, brava Luzzi a bloccare l'iniziativa della numero 9, attuale capocannoniere della Serie A, con 13 centri. Diana Santos, Pezzolla, ancora Renatigna, Diana Santos, Mansueto, carica il destro, Diana Santos, palla verso Renatigna, Diana Santos, palla che sbatte su Prestes, su Duda Prestes, palla che termina fuori. Pezzolla, Mansueto, perde il pallone, Zagar, ancora Zagar, Mansueto, Zagar, Alves, Zagar di testa, Diana Santos, poi Mansueto, Zagar, il duello con Mansueto, chiede il fallo Nicoletta Mansueto. Sull'intervento, ecco, forse un pizzico irruento di Maria Zagar. Renatigna, Diana Santos, 7 minuti e 40 ancora da giocare. Pezzolla, Diana Santos, Renatigna, palla recuperata da Nani Alves, ma persa dopo dalla portoghese. Iosi, palla in verticale, sbaglia però il passaggio in verticale. Iosi, Prestes ne stava approfittando, palla che termina fuori. Renatigna, Diana Santos, a spazio Alves, dietro Pezzolla, poi Mansueto, palla centrale, Renatigna, si fa vedere Pezzolla, ancora Renatigna, poi Diana Santos su Alves, riparte con una bella giocata Prestes, palla dentro verso Do Amaral, figlia dell'ex calcettista del Bernalda, che segue il calcio a 5 maschile, forse se lo ricorderà. Lei è nata in Italia. Intanto occhio a Pernazza, stava facendo venire giù il palazzetto con questo tentativo di rovesciata. Rimessa laterale, Bitonto, Tampa, palla buona per Pernazza, ancora Pernazza, la palla è uscita, la rimessa laterale è per il Lamezia con Zagar, che va a recuperare il pallone. Stasera è la partita in cui Bitonto ha segnato più gol in Serie A da quando è andato in Serie A. A 13, massimo ne ha segnati 12, in altre 3 occasioni. Zagar,
recupera il pallone Prestes, poi Zagar, perde il pallone Nicoletti, palla facile per Luzzi, Prestes, ancora poco più di 5 minuti prima della chiusura della gara. Bitonto che vince 13-2 e tra l'altro con il 13° gol ha battuto il record in Serie A di reti segnate in un'unica partita. Occhio a Tampa, bravissima Luzzi a sventare su Tampa. Dicevamo, in altre 3 occasioni aveva fatto 12 gol, ha vinto con 12 gol la squadra del presidente Intini. Da quando ha cominciato la sua avventura in Serie A, questa è la prima volta che ne segna 13 e vediamo se ci sarà la possibilità di allungare ancora questo record. Luzzi, Prestes, Correia, palla centrale per Nani Alves, fa passare il pallone Nani Alves, poi Prestes con 2 tocchi batte Iosi, 13-3 e vivo ancora il Lamezia. Bitonto 13, Royal Lamezia 3, assegnato il numero 7 Prestes. Duda Prestes quindi in rete. La brasiliana classe 97. Tampa, Grieco, palla dentro, Zaga, si allunga Alves che arriva in aria ma trova davanti Iosi che in uscita chiude la corsa della portoghese. Alves, Prestes, Grieco, dietro il pallone di Prestes verso Luzzi. Correia. Alves, Tampa, la blocca, poi il pallone allungato fuori. Rimessa laterale per il Bitonto. Grieco, Pernazza non legge l'intenzione di Tampa, palla che termina fuori. Ancora Grieco per il 14-3. Passa Grieco. Gol del Bitonto 14-3, assegnato il numero 20 Alessia Grieco. Ed è ancora Grieco, una delle migliori senz'altro questa sera. Alessia Grieco è arrivata 2 anni fa, questa è la seconda stagione a Bitonto, è arrivata dopo una lunga carriera maturata nella Lazio. Si è ritagliata subito un posto importante nelle rotazioni di Marzoli, giocatrice ovviamente anche nel giro della nazionale. Zagar intanto calcia, palla fuori. Tampa. Nicoletti, palla toccata
rimessa laterale, Grieco, Tampa, ancora Tampa, Pernazza, Grieco, Pernazza, cerca il filtrante verso Nicoletti, Zagar, Correia, Prestes, Foti, pallone è uscito, rimessa è per il Bitonto. Grieco, Tampa, calcio a Tampa, la parata meravigliosa di Luzzi. Ecco, se c'è una cosa sicuramente positiva dell'espulsione di Oselame è diciamo l'aver messo in mostra le doti di Luzzi, nonostante i gol subiti, il numero dei gol subiti comunque ha dato sfoggio. Stiamo parlando di una ragazza, la classe 2000, sfoggio delle proprie qualità. Diana Santos, Renatinha, Diana Santos, palla recuperata da Foti, poi Renatinha allontana Zagar con calma. Diana Santos, Foti va a pressare, Mansueto, palla addomesticata bene dalla numero 22. Ancora un paio di giri di lancette, mentre c'è l'errore in battuta del Bitonto. Ancora un paio di giri di lancette, 1:49 ancora alla fine di questa partita. L'ultima in campionato del Bitonto in questo 2024 ricco di emozioni, ricco di successi, ma c'è ancora un trofeo da alzare al cielo. Ci proverà il Bitonto questa settimana. Occhio a Mansueto, palla dentro, ancora Mansueto, secondo tiro ribattuto da Prestes, dall'altra parte Correia è sola e allora costretta a tornare indietro, sbaglia l'appoggio verso Zagar, rimessa laterale. Dicevamo vincere l'equivalente della Champions League femminile, sicuramente la coppa che manca in questi anni di successi a Silvano Intini. Foti riceve da Zagar, prova a passare Zagar, palla recuperata in qualche modo da Prest, sembrava essere dentro, invece la palla è uscita, rimessa laterale Bitonto. Pezzolla cede a Diana Santos, poi Renatinha, Prestes sull'ultimo tocco, siamo entrati nell'ultimo minuto di gioco. Pezzolla, Renatinha, aggancia Mansueto, la palla è uscita. Oggi senza Lusileia il Bitonto, Lusileia che ha visto tutta la partita qui in tribuna, non mancherà invece in Coppa. Renatinha, ancora Renatinha che si concede ancora un gol, e per Renatinha è il 15° gol stagionale, 14° in campionato.
15-3, 15 come i gol segnati dal Bitonto e su 15 si pone il nuovo record da battere di gol in un'unica partita. Bitonto che con questi 3 punti si rifà sotto, ricordo sono 6 punti di distacco dal kick-off, che ovviamente ora diventano 3. Arriva la fine della partita, Bitonto batte 15-3 la Lamezia e ora è pronta ad affrontare l'avventura europea. Ricordo, si gioca al Palaflorio a partire da mercoledì, sabato ci sono le finali. E allora noi vi salutiamo con le 2 squadre in campo che salutano il pubblico del Pala Panzini. Vi diamo appuntamento a questo punto per il 2025 per la prossima gara qui al Pala Panzini di Giovinazzo. Buona serata.